sentito anche in strada, da quanto gridava. Credevo che gli stesse venendo un infarto. All'inizio in giuria eravamo tutti per Fabiola Alfieri, a parte il defunto fotografo che insisteva su Giulia Parri. Ma poi all'ultimo momento Righini ha cambiato idea e anche lui ha votato la Parri. E sono stato l'unico a votare per l'altra, l'Alfieri. C'è qualcosa da dirmi? No. Benvenuta nel negozio di magia più antica del mondo. Ti piace? Molto. Voilà. Lo sai che lei si ispirò a Scaramacai? No, non lo sapevo. Scaramacai, che era questo clown interpretato da Pinuccia Nava, attrice donna, clown donna. Bellissimo. Così come Sbirulina. Sono professor Paolo Fusa, tutta fusa. Ho un bel cappello e più abbondante idee in testa. Nel chiuso della gabbia, uomini e belve vedrete in lotta, che alla gola balzano. Or prevale la forza, ora l'astuzia. Un comando e la belva apre le fauci. Suivant, jusque ce bout, ses ordres et favorables. Gli strappo la bottiglia dalle gambe e gliela sbatto in faccia. Il fondo della bottiglia lo colpisce proprio sul setto nasale. Cazzo! Gli ho rovinato la faccia. Ma la bottiglia non si è ancora spaccata. E allora la do in testa a un altro tipo! Boom! La bottiglia si rompe e i pezzi di vetro volano da tutte le parti. Qualcuno urla. Vado a cercare Mifane. Ho deciso che ce ne stiamo andando. Era il 1984 e mio padre mi portò al cinema a vedere C'era una volta in America, uno dei più grandi film di tutti i tempi. Ti prendete la carta che avete messo in tasca, ricongiungere a quella persona. Beh, senza ragazzi, la quale ci sentivamo veramente a metà. Beh, bravo, complimenti. Però, bravo, bravissimo, grazie. Che altro? Un metro. Un metro. Un metro, più o meno, mica l'ho misurata. Ma un metro è così! Ah no? Allora no, è molto più alta, almeno il doppio. Ho fatto fare una lettera al Papa sulla nostra unione. No, non mi deve ringraziare, no? Deve ringraziare la tua purezza. Beh, meglio. Sono rientrato a Città della Pieve ieri sera dopo aver seguito la tournée italiana dei Match. Aspettate un attimo. Tieni. È per me. Dovrei avere un concerto di inferni. La bocca sollevò dal fiero pasto. Quel peccator forbendola a capelli del capo che gli avea di retroguasto. Poi cominciò. Tu vuoti o rinovelli disperato dolor che al cor mi preme. Già pur pensando pria chi ne favelli. Io estraggo sempre qualcosa dal cilindro e allora ti voglio salutare con il simbolo del clown. Sì. Uno, due, tre, voilà. Vuolsi così colà dove si puote ciò che si vuole e più non dimandare. Eh?